A mia madre Ti vedo in ogni essere che incontro, in tutti gli anziani volti che incrocio nella mia strada. In ognuno c'è un po' di te, in quegli occhi un po' spenti vedo la tua amarezza per non poterti più dedicare alle mille cose quotidiane che tanto desideravi ancora, in quello sguardo dolcemente triste, la tua rassegnazione alla vita che ti piegava sempre più, in quel volto ansioso poco lontano da me riconosco la tua immensa sete di compagnia e di affetto, e ancora. In quegli occhi incerti la tua continua e incessante ricerca di dolci parole che ti rassicurassero fragile anima sola davanti al futuro. Ti vedo ed in ogni volto scavato dalla sofferenza ancora ti incontro e tu sei con me. Grazie. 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 Grazie.